la giustizia non si dispensa da sola la giustizia non si dispensa da sola ciao guardate e imparate mi sento alla grande mi sono mancato si ricomincia sto molto meglio è ancora la mia mi sento alla grande non è ancora la mia mi sento alla grande non è ancora la mia ora non sparo alle signore a per te potrei fare a ridgerts Buongiorno di fuoco. Calma. Bene, era ora. Quattro uccisioni rimasti. Quattro uccisioni rimasti. Bene. Sento una grata. Ehi. Molto metti, ti auguro volerlo. Calma. Le uccisioni rimasti. Fa molto meglio. Le uccisioni rimasti. Ho dei conti da saldare. Mezzogiorno di fuoco. Persona esciapano regare. E' strada. Resta una uccisione. Partita conclusa. Tre. Due. Uno. Combattete. La giustizia non si dispensa da sola. Ciao. Ho preso il comando. Ehi là. Mi sento alla grande. Guardate e imparate. Un vantaggio perso. Non muoverti. Non sentite. Riposa. Um. Si torna a sparare. Non si torna a sparare. Non si torna a sparare. Vai, vai, vai. Guarda. Vantaggio perso. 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 C'è un po' di più. E non ci sono. Beccati questo. Come il suo giorno di fuori. BOMBA IN BUCA! Partita conclusa. Primo posto.